Magari Bellissimo, vabbè, questa la racconto Vabbè, anni infatti, insomma, quando da ragazzo presentavo Affari Tuoi nell'altra vita Ma ora torno, eh E poi lascio Affari Tuoi perché, insomma, così la vita è bella anche cambiare E mi metto in tourne col teatro, insomma, con l'orchestra, vabbè Una mattina, cambia città, cambia città Usciamo dal tunnel del Gran Sasso, tra fuori del Gran Sasso Dicevo, c'è l'autogrill, c'è l'autogrill Entriamo, scendo Dietro al banco dell'autogrill, insomma, siamo in zona, proprio zona Panini Zona Panini, c'era senza fare no C'era un concorrente che aveva giocato ad Affari Tuoi C'era quel cappelletto tipico col logo dei nostri, insomma, grill dell'autostrada E mi riconosce prima lui, insomma, erano passati anni Con la differenza che lui la sua serata se l'era impressa a fuoco per sempre Nel cuore, nella sua vita, nella sua storia, aveva vinto 250.000 euro E come c'eravamo tant'amati quando se rincontrano Gasman e Manfredi al parcheggio e a Piazza del Po C'è Flavie, dico sì Io pensavo, sarà un ammiratore C'è Antonio Facceva caldissimo lì tutti i panini, c'era il forno Dico, su Antonio, dico, affari tuoi Col cappelletto del coso Ma du mila gradi dentro all'autogrill Tutti i panini che sono proprio du mila gradi, veri? Du mila gradi, veri? Dice, te devo salutare, te devo salutare Du mila gradi, du mila gradi Du mila gradi, esce da dietro al banco Se devo salutare, se leva il cappello Salutiamo Antonio Che bemo, so bemo me So bemo me, so bemo me So bemo me Sì, in effetti la partita durò tantissimo Diciamo che la vincita se l'era sudata Ci potevamo pure stare Ci potevamo ancora al ricordo della serata Siamo così là